Era la sera del 13 gennaio 2012. Una notte normale, apparentemente uguale a tante altre. Eppure, in pochi istanti quella notte si sarebbe trasformata in una ferita aperta che ancora oggi continua a sanguinare nella memoria collettiva. La Costa Concordia, un gigante del mare, stava per scrivere una delle pagine più tragiche della storia marittima moderna. La Concordia non era una nave qualunque. Al momento del suo varo era stata salutata come un simbolo di orgoglio italiano. Una città galleggiante, lunga quasi 300 metri, larga più di 30, capace di trasportare oltre 4.000 persone tra passeggeri ed equipaggio. Con i suoi ponti scintillanti, i ristoranti, i teatri, le piscine, rappresentava il lusso accessibile, il sogno di chi desiderava staccarsi dalla routine per qualche giorno e lasciarsi cullare dal mare. Una vera e propria vetrina di modernità che portava la bandiera italiana nei porti di tutto il mondo. Per anni aveva solcato i mari senza problemi, simbolo di potenza e sicurezza. Ogni viaggio era una promessa: relax, divertimento, spensieratezza. Famiglie intere partivano con l'entusiasmo di chi sa di vivere giorni felici, lontano dalle preoccupazioni quotidiane. Per molti, la Concordia non era soltanto un mezzo di trasporto, ma l'inizio di un'avventura, la cornice perfetta di ricordi indimenticabili. Ma dietro lo sfarzo e la grandiosità di quella nave, nessuno poteva immaginare l'ombra che incombeva. Nessuno poteva sospettare che un errore umano, una scelta sbagliata, avrebbe trasformato quel simbolo di bellezza in un relitto piegato davanti alle coste italiane. Quella sera, a bordo, c'erano famiglie con bambini, coppie in luna di miele, turisti da ogni parte del mondo. Ridevano, cenavano, brindavano. In molti erano a teatro, altri passeggiavano sul ponte, qualcuno si godeva l'aria fresca del mare. Una notte di festa, di serenità. Ma sotto quella superficie di normalità il destino stava già correndo veloce, pronto a ribaltare ogni cosa. Pochi minuti dopo le 21:30, la Concordia si trovava davanti all'isola del Giglio. Il comandante decise di avvicinarsi più del dovuto per un saluto spettacolare. Un gesto che in mare viene chiamato inchino. Una tradizione, un atto di vanità, un modo per mostrare la grandezza della nave. Ma quell'avvicinamento, così inutile e rischioso, avrebbe avuto conseguenze irreversibili. Uno schianto improvviso squarciò la calma. La nave urtò gli scogli delle scole, nascosti sotto il pelo dell'acqua. Il rumore del metallo lacerato riecheggiò come un tuono. Le luci tremarono, i bicchieri caddero dai tavoli, i passeggeri guardarono intorno spaesati. In pochi secondi quella crociera da sogno diventò un incubo. La Concordia, l'orgoglio italiano, iniziava la sua lenta discesa verso l'abisso della storia. All'inizio nessuno capì davvero cosa fosse successo. Alcuni passeggeri pensarono a un guasto tecnico, altri a una manovra brusca. In tanti, abituati all'idea che una nave da crociera fosse indistruttibile, si aggrapparono alla speranza che fosse solo un inconveniente momentaneo. Ma chi si trovava vicino alle sale macchine sentì subito l'acqua che irrompeva, con un fragore che non lasciava spazio ai dubbi. La nave rallentò bruscamente. Le luci tremolarono, poi per alcuni secondi calò il buio. Il silenzio fu rotto dal rumore dei piatti infranti, dalle urla, dai bambini che piangevano. I corridoi,
illuminati dalle luci di emergenza, divennero improvvisamente stretti e soffocanti. La Costa Concordia, che fino a pochi minuti prima era un regno di festa e leggerezza, ora era avvolta dalla paura. Sul ponte di comando la realtà appariva chiara. Lo scafo era squarciato. L'acqua invadeva i compartimenti con una velocità impressionante. Nonostante ciò, all'interno della nave i passeggeri ricevettero rassicurazioni. Un annuncio informò che si trattava di un blackout elettrico, una semplice avaria. Vi chiediamo gentilmente di tornare nelle vostre cabine. È tutto sotto controllo. Stiamo sistemando il problema elettrico. Ma quella calma forzata, quel tentativo di mascherare la gravità della situazione, durò pochissimo. Ben presto la nave cominciò a inclinarsi, prima appena percettibilmente, come un lieve ondeggiare, poi sempre di più, fino a costringere le persone ad aggrapparsi alle pareti per non cadere. I bicchieri rotolavano dai tavoli, le sedie scivolavano, i pavimenti non erano più orizzontali. Era impossibile non capire. Qualcosa di enorme stava accadendo. I passeggeri correvano nei corridoi, chiedendo informazioni, urlando, cercando le scialuppe. E mentre il panico dilagava, fuori, nel buio del mare, gli abitanti dell'isola del Giglio assistevano increduli. Dal porto si vedeva la nave inclinarsi, quasi spenta, con solo qualche luce a disegnare il profilo nella notte. Per chi era a terra, la vista era irreale. Per chi era a bordo, era il principio di una lotta disperata per sopravvivere. La situazione peggiorava minuto dopo minuto. La Costa Concordia continuava a inclinarsi, lentamente, ma inesorabilmente. I corridoi non erano più corridoi, diventavano rampe scivolose, pendenze che trascinavano oggetti, bagagli e persone. I pavimenti inclinati confondevano l'orientamento, rendendo difficile anche il gesto più semplice: camminare, tenersi in piedi, trovare una via d'uscita. Finalmente, dopo lunghi minuti di esitazione, arrivò l'ordine di abbandonare la nave. Ma il tempo perso si sarebbe rivelato fatale. Le scialuppe erano difficili da calare perché la nave era già troppo piegata su un lato. Molte di quelle a destra, più vicine all'acqua, erano inutilizzabili, mentre dal lato opposto bisognava calarle con estrema fatica, tra urla, spintoni e confusione. I passeggeri si accalcavano sul ponte. Molti erano senza giacca, altri ancora in abiti da sera, inadatti al freddo pungente della notte. Alcuni stringevano i propri cari o i bambini, decisi a non separarsi. Non c'era più differenza tra ricchi e poveri. Tutti volevano soltanto sopravvivere. Le urla si mescolavano a pianti e preghiere. Alcuni cercavano di mantenere la calma aiutando i più deboli, altri cedevano al panico. L'evacuazione fu caotica, alcune scialuppe si bloccarono, altre furono calate male e molti decisero di lanciarsi in mare, affrontando le acque gelide nella speranza di raggiungere la costa. E mentre sulla nave regnava il caos, dal porto dell'isola del Giglio iniziavano i primi soccorsi. I pescatori locali, con le loro piccole imbarcazioni, si lanciarono nel buio per raggiungere la nave inclinata e portare in salvo chiunque riuscissero a recuperare. Erano uomini comuni, senza addestramento, ma con un coraggio che in quella notte valeva più di qualsiasi protocollo. La scena era surreale, un colosso del mare, piegato su un fianco, illuminato a tratti dalle luci intermittenti, mentre attorno decine di piccole barche oscillavano tra le onde, raccogliendo uomini, donne e bambini. In quelle ore drammatiche, il destino di migliaia di persone dipendeva da un equilibrio fragile, sospeso tra la paura e la speranza. Dalla terraferma, le notizie cominciavano a diffondersi.
Le televisioni, i giornali, i social network, tutti iniziarono a parlare di una nave da crociera in difficoltà al largo della Toscana. All'inizio sembrava un guasto, un problema tecnico, qualcosa che si sarebbe risolto in breve tempo. Ma le immagini che arrivavano dal Giglio raccontavano un'altra storia. Mostravano un colosso bianco piegato su un fianco con centinaia di persone che cercavano disperatamente la salvezza. Quella che doveva essere una serata di festa stava diventando una tragedia sotto gli occhi dell'Italia e del mondo intero. E mentre la notte avanzava, la Costa Concordia si adagiava sempre di più sugli scogli, immobilizzata ma non ancora vinta, trasformandosi da simbolo di lusso e orgoglio nazionale in un monumento al dolore e all'errore umano. Mentre la nave si inclinava sempre di più, la notte sembrava non finire mai. Il tempo, per chi era ancora a bordo, non aveva più senso. I minuti passavano lenti, scanditi solo dai rumori metallici dello scafo che gemeva, dai richiami disperati di chi cercava aiuto, dal rombo lontano dei motori che si spegnevano uno dopo l'altro. All'interno i soccorritori si muovevano in condizioni estreme. Dove prima c'erano corridoi luminosi e ordinati, ora si trovavano davanti a passaggi distorti, pareti che si erano trasformate in pavimenti e pavimenti che sembravano soffitti. Ogni metro percorso significava arrampicarsi, strisciare, superare ostacoli che solo poche ore prima erano arredi di lusso. Cercavano superstiti bussando alle porte, ascoltando il più piccolo rumore, nella speranza di sentire una voce rispondere. Fuori, sull'isola, l'emergenza era ormai totale. La piccola comunità del Giglio, abituata al silenzio dei mesi invernali, si trovò improvvisamente al centro di un dramma mondiale. Le strade strette si riempirono di naufraghi, di ambulanze, di volontari. Chi viveva lì mise a disposizione tutto ciò che aveva: coperte, generi alimentari, persino i propri letti. Ogni porta aperta diventava un rifugio, ogni gesto di solidarietà un argine contro il gelo della paura. Intanto sul mare la scena era irreale. La nave era ormai al buio. Solo poche luci autonome tremolavano sull'acqua, mentre gli elicotteri sorvolavano il relitto, proiettando fasci di luce che tagliavano la notte come lame. Dal cielo si vedeva chiaramente la sproporzione. Un gigante bianco riverso sugli scogli e attorno piccole imbarcazioni che sembravano puntini, ma che erano in realtà la linea sottile tra vita e morte per chi riusciva a salirvi a bordo. Ogni salvataggio era una corsa contro il tempo. I soccorritori sapevano che più la nave si piegava, meno possibilità c'erano di trovare persone vive. Eppure continuarono, senza esitazione, a cercare ovunque. Era una battaglia fatta di coraggio e disperazione, un braccio di ferro con il destino. La notte della Concordia fu lunga e crudele, ma fu anche la prova che, davanti al disastro, il coraggio di pochi può diventare la speranza di molti. Quando arrivò il mattino, non c'erano più dubbi. La Costa Concordia non sarebbe mai tornata a navigare. Vista alla luce del sole, la nave riversa davanti all'isola appariva come un gigante sconfitto, una carcassa bianca e immobile che raccontava da sola l'enormità della tragedia. A terra, i sopravvissuti erano radunati in centri di fortuna. I numeri cominciavano a diventare chiari. Decine di vittime, centinaia di feriti, troppi dispersi. L'Italia si svegliò con l'immagine di una nave da sogno, trasformata in un relitto e con una domanda che bruciava ovunque: com'era stato possibile?
Mentre l'Italia piangeva le vittime e i soccorritori continuavano a perlustrare la nave alla ricerca dei dispersi, iniziarono le prime indagini. La tragedia non era stata causata da una tempesta o da un'improvvisa avaria. Era stata la conseguenza di una scelta umana. Una manovra troppo rischiosa, un avvicinamento inutile alla costa, probabilmente per compiere il cosiddetto inchino, un passaggio ravvicinato all'isola per salutare gli abitanti e per mostrare la maestosità della nave. La figura del comandante, Francesco Schettino, finì subito al centro delle accuse, non solo per aver compiuto quella manovra azzardata, ma anche per aver gestito in modo confuso e tardivo l'emergenza. Dopo anni di processo, nel 2017 arrivò la condanna definitiva. 16 anni di carcere per naufragio colposo, omicidio colposo plurimo e abbandono della nave. Una sentenza che, di fronte alle 32 vite spezzate, confermò che dietro quella tragedia non c'era la fatalità del mare, ma l'errore umano. Ma la storia della Concordia non si fermò a quella notte. Davanti agli occhi del mondo rimase per mesi e anni l'immagine di quel gigante riverso sugli scogli del Giglio. Non era solo un relitto, era un peso enorme per l'ambiente, per l'economia, per la memoria collettiva. E allora cominciò un'altra sfida, diversa ma altrettanto incredibile. Il recupero della nave. Fu il più grande progetto di ingegneria marittima mai tentato. Tecnici e ingegneri provenienti da ogni parte del mondo arrivarono sull'isola per studiare un piano che, fino ad allora, sembrava impossibile: raddrizzare e rimuovere una nave lunga quasi 300 metri, adagiata su un fondale fragile e a pochi metri dalle case del Giglio. Servirono mesi di progettazione, un cantiere a cielo aperto costruito intorno al relitto, migliaia di lavoratori specializzati, centinaia di sommozzatori impegnati giorno e notte. Oltre a raddrizzare la nave, bisognava proteggere l'ambiente. Sotto la Concordia, il mare era stato ferito dall'impatto. I tecnici posizionarono piattaforme di acciaio per stabilizzare lo scafo, mentre squadre di sub ripulivano i fondali da detriti, macerie, residui tossici. Ogni pezzo recuperato, ogni intervento serviva a restituire al mare e all'isola una parte di ciò che avevano perso. Nel settembre 2013 arrivò il momento decisivo, l'operazione di parbuckling. Con enormi cassoni metallici e un sistema di cavi e contrappesi, la Concordia fu lentamente raddrizzata, centimetro dopo centimetro, metro dopo metro, fino a tornare in posizione verticale. Il mondo intero seguì quell'impresa in diretta. Per la prima volta da quella notte, il gigante non era più riverso sugli scogli, era ferito, devastato, ma in piedi. Poi, nel luglio 2014, arrivò l'ultimo viaggio. La Concordia venne trainata verso Genova, scortata come un corteo funebre sul mare. Lì fu smantellata pezzo dopo pezzo, fino a sparire del tutto. Così si concluse la sua storia. Se pensi che storie come questa non debbano essere dimenticate, sostieni questo progetto iscrivendoti al canale. È anche grazie a te che possiamo continuare a raccontarle.